lenticchie non che dietro e e buon natale lenticchie lo teniamo perché la lenticchia non mi è proprio natalizia però mi è da ultimo dell'anno quindi lo teniamo lenticchie condurre no dare lenticchie con dare lenticchie da no lenticchie non che dietro e generiamo il testo lenticchie non che dietro e sotto spesso i che a ridurre trasformare uova aggiungere food bag azzurro verboso fermi tutti fermi tutti azzeriamo tutto perché noi vogliamo del cibo poiché le lenticchie sono un cibo ovviamente parliamo di pranzi di natale scena di natale e di capodanni mettiamo delle verdure mettiamo un po di colori sono dei paesi tra l'altro visto dei comuni che vietano all'acquisto dei botti per capodanno sbaglio sempre per via dei lockdown delle variare giallo rosso verde blu a me non piacciono i botti di base per questo non è abbastanza contenta di ciò però fuochi d'artificio belli quelli belli belli quelli tipo delle delle feste d'estate mi piacciono però il petardo diciamo il petardo non m'aggrada no sempre lucida qua guarda che schifo devo mettere un po di cipria quindi diciamo no castagno scuro pagare no castagno scuro il fava limitrofo di scorde senape rubino cappone vai bravo vai zootecnico essere di no zootecnico cambiamo proporre parababietole lenticchie eliotropo non è proprio natalizzo fissare allagata rucola bietole dentro carota prendere e capire carcadè cioè ragazzi abbiamo il cappone molto bene scegliamo una base natalizia aspetta perché io so c'è tipo kreuzberg night secondo me pensavo fosse una cosa tipo silent night invece kreuzberg dovevo aspettarmelo allora fammi vedere happy birthday non è natalizio fammi vedere intanto tolgo un po di pallini giualli 12 days of christmas insopportable questa è una canzone di natale insopportabile che io ovviamente vi canto sia lenticchie non che dietro è lenticchie non che dietro è non che stagno oscuro è lenticchie non che dietro è non che stagno oscuro è non la becco sto per rinunciare ragazzi sì proporre essere dire bordo e abieta dietro rendi pieno che dietro e ti sale alla carta carota lenticchie nonché dietro e e buon natale ahhh